Fuori dal locale, con un'aria da commedia americana Sta finendo anche questa settimana Ma la medica è lontana Dall'altra parte della luna Che riguarda chi è salire A vederla mette quasi paura E la luna in silenzio ora si avvicina Con un mucchio di stelle cade per estrar Luna che...